Fun Numbers! Solo 2,99? Oh mio dio! Cavolo, è davvero dura essere ricchi. Beh, pare che io stia morendo, figliolo. Questa sarà la tua nuova famiglia ora. Odio loro e odio anche te. Non vedrò più neanche l'ombra di fagioli stufati, questo è sicuro. Bene arrivato! Brutto plebeo puzzoletto. Beh, visto che sono un gentiluomo, immagino che ti perdonerò. Questo lo rispetto. Padre, credo che stia cercando di avvelenarti. Beh, almeno conosce le buone maniere a tavola, Jonathan. Aspetta qualche... Non toccarla. Aspetta solo qualche anno e vedrai che andrete d'accordo. Ne sono convinto. Qualche anno? E così, gli anni passarono e i due giovanotti impararono a mettere da parte le loro divergenze e ad andare d'accordo. Da queste parti devi tirare fuori la grana prima che il vecchio speed wagon ti insegni una lezione. Grande! Sta iniziando a prenderci la mano, Jonathan. Ben fatto! Jonathan! Smettilo di sognare! Il tuo fratello mi ha ucciso! Le mie buone maniere sono ancora migliori delle tue, Jonathan. Sono io il vero gentiluomo, qui. Se n'è andato! Caccolo! Bastardo, vattene, carogna! Non essere così triste, ragazzo. Sai, quando mi sento giù... Puoi sconfiggere tuo fratello grazie al potere del... Sole splendente! Ma prima devi imparare a respirare. Non ci avevo mai pensato prima d'ora. Inspira dal naso... Ed espira dalla bocca. Wow! Grazie alla tua strana respirazione, questo tizio sta facendo la telecronaca. Jonathan mi sta guardando! Il suo viso mostra entusiasmo! Il suo entusiasmo potrebbe essere rivolto al castello! E al mio grosso braccio! Fermeremo sicuramente mio fratello! Finalmente! Un incontro tra gentiluomini, se vogliamo... C'è un matrimonio in corso! Sono un matrimonio! Cosa? Smettila di sorridere! Ha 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 ha! Ciao ragazzi, se il video vi è piaciuto come al solito fatecelo sapere qui sotto nei commenti. E non dimenticate di spuntare la campanellina in basso a destra per rimanere sempre aggiornati su tutti i video che pubblichiamo! Nooo! E ora passiamo in sala mapparuparuparititirupurubiribiribiriba! Allora, io che sono Sel ci tenevo a salutare LevanXRegular. Ciao ragazzo, se vuoi venirmi a sfidare vieni nella mia arena! Ha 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 ha! Allora, io che sono Patrick ci tenevo a salutare LoLBravoSSD2. Ciao ragazzo, mi raccomando, non maltrattare le stelle marine! Ciao, io sono Kermit e volevo salutare Pacific State Mapper! Ciao Pacific State Mapper! Io e Sel ti aspettiamo sulla sua arena, non mancare! Ciao, io sono Watson e ci tenevo a salutare Concettina Russo! Ciao Concettina! Io e Sherlock ti aspettiamo per fumare il bong insieme, non mancare! Ho ho ho!